Chiunque voglia accostare la sua faccia e il suo simbolo a quelli di Zaia e della Lega dovrà firmare un impegno affinché l'autonomia diventi realtà. Per le elezioni una data non c'è, ma Luca Zaia e Matteo Salvini hanno le idee piuttosto chiare. Partiamo dal presupposto che questo governo sta perdendo una bella occasione per fare in modo che la democrazia abbia corso, cioè non ha fissato ancora la data delle elezioni, ci ha vietato la consultazione estiva. Dopodiché quando avremo la data si vedrà, ma certo che la condizione sine qua non per ragionare per il futuro della Regione del Veneto si chiama autonomia. Chi si chiama fuori autonomia è fuori dall'amministrazione. Possiamo dire che con tranquillità abbiamo tutto aperto, ma è altrettanto vero che il governo ancora non ha deciso di farci andare a votare. Speriamo che nelle prossime ore si chiarisca anche questo aspetto. Si parla Zaia-Salvini, Salvini-Zaia, è tutto a posto in realtà? No, sono tutte fandonie anche perché non c'è nessuna contrapposizione. Io faccio l'amministratore e il segretario fa il segretario. Per cui ogni illazione, ogni supposizione su questo fronte è assolutamente infondata. Un incontro senza dubbio politico, ma durante il quale Zaia ha voluto intervenire sulla diffusione di un batterio all'ospedale della donna e del bambino di Borgo Trento a Verona. La struttura è stata sostanzialmente chiusa con lo spostamento delle terapie intensive neonatale e pediatrica e con l'accesso al punto nascita solo per i parti d'emergenza, una procedura che permetterà la bonifica dei locali in cui si annida un batterio che potrebbe aver infettato almeno una dozzina di bimbi, uccidendone alcuni e lasciando altri con gravi disabilità. Questo è il pensiero fisso che ho, perché a Verona non si può che parlare di questo in questo momento. È una grande preoccupazione. Io ho avuto notizie di tutta questa vicenda giovedì scorso, tra giovedì e venerdì, sia io che l'assessore. È stata nominata una commissione indipendente, faremo anche altro. Certo è che adesso dobbiamo pensare alla salute dei bimbi, a debellare il batterio e soprattutto di fare chiarezza ovviamente per le famiglie che hanno avuto il danno e che magari hanno perso anche i bimbi.